Vado a dare un'occhiata laggiù. Occhi su di me! Controlliamo. Vado ad esplorare laggiù. Sono con te. Mi serve un'arma. Qui c'è uno scudo corporeo, livello 2. Attenzione, prima vittima. Bersaglio laggiù. Prima vittima. Contatto con nemico. Bersaglio laggiù. Inizio conto alla rovescia anello. Siamo tutti dentro la... Fuoco! Molto bene. Abbiamo eliminato l'intera squadra. Bersaglio laggiù. Nemico individuato. Invia un'esca? Un attimo, come faccio a sapere che non sono... Mi hanno individuata. Mi stanno sparando. Apro il fuoco. Sto ricaricando. Arriva l'imbroglione? Sei un bersaglio. Ricarico. Controlliamo quella zona. Granata termite lanciata. Lancio stellare. Contatto con bersaglio. Ricarico. Nemico abbattuto. Nemico vicino. Con l'inganno si ottiene tutto. O qualcosa del genere. Tanta stima, quello era l'ultimo della squadra. L'intera squadra è andata. Ci penso io. Scudo attivo. Sto ricaricando gli scudi. Devo ricaricare i miei scudi. Ricarico gli scudi. Ora sì che abbiamo una scusa per festeggiare. Mi sto curando. Mi servono munizioni energetiche. Mi sto curando. Qui ci sono munizioni energetiche. Qui c'è un OPAP. Perfora cranio. Qui c'è un casco. Livello 2. Sì, potrebbe servirmi. Ottimo lavoro, ragazzi. Tutto mio. Andiamo a mangiarci una bella pizza? Grazie. Vuoi ringraziarmi? Fammi un regalo. Controlliamo quella... Potrebbe esserci del... Ignoralo. Invio un'esca. Un attimo, come faccio a sapere che non sono io l'esca? Anello in chiusura. Potrebbe esserci qualcosa di interessante da questa parte. Bene, siamo dentro. Qui c'è un OPAP. Perfora cranio. Mi serve un OPAP. Grilletto a doppio sparo. Andiamo da questa parte. Attenzione, c'è un nuovo leader uccisioni. Nuovo leader e Capsula uccisioni. assistenza Presto in sarò io. arrivo. Ah, rimbambiti. O qualcosa del genere. Sembra che qualcuno sia stato lì. Attenzione. Capsula assistenza in arrivo. Qualcuno è stato lì. Lancio la mia esca. Sto creando un tunnel.
Portale pronto. Contatto. Ok. Potrebbe esserci... Nemico laggiù! Ho stabilito un contatto con il nemico. Bingo! Nemico individuato! Apro il fuoco. Andiamo da tutte parti. Sono sotto attacco! Nemico abbattuto. Ribambiamo? Invia un'esca. C'è! Mi sparano e hanno una buona mira. Sto ricaricando gli scudi. Arriva l'imbroglione. Contatto. Sono sotto attacco. Nemico individuato. Eccone uno. Sono a terra. Sono individuata. Mi stanno sparando. Ricarico. Ricarico gli scudi. Ce n'è uno proprio qui. Granata. Granata. Ricarico. Bersaglio individuato. Nemico abbattuto. Contatto. Un secondo. Possiamo farcela. Scombus... Esca! Devo ricaricare i miei scudi. Nemico laggiù. Sto sistemando un po'. Sparano e hanno una buona mira. Vi prego con l'esca. Cecchino, non stare lì. Ascoltate, sono sotto tiro. Sto ricaricando. Eccone uno. Col nemico. Mi hanno individuato. Mi stanno colpendo. Già nel prossimo anello. Sento odore di vittoria. Sento odore di... cos'è quell'odore? Ah, niente. Vi prego con l'esca. Cattive notizie, sono a terra. Ricarica scudi in corso. Pronti a me. Sono stata abbattuta. Contatto. Non ci sono abbastanza me in questo posto. Devo Sto rimettermi in stabilendo testa. contatto col nemico. È l'ora dei cloni. Attivo lo schermo. Guarda, mi stanno sparando. Individuato. Mi stanno colpendo. Cattive notizie. Ce n'è uno proprio qui. Ascoltate, sono sotto tiro. Sto ricaricando. Sto morendo. Tengo gli occhi aperti però.